bello, bel pezzo, Si fermi a respirare qua, ci fermiamo qua attaccati dove non c'è corrente. Quando sei bello che hai respirato vai fuori, non vai proprio al confine con la sabbia, un po' prima. Ci sono tutti questi saragoni che stanno con la faccia verso la corrente perché è fortissimo, stanno lì a aspettare qualcosa da mangiare, scendi silenziosissimo, però rimangono così, tu li vedi sti codoni. Bello, bel pesce. Ma quanto lontano dalla sabbia? Perché non si girano, stanno così, è difficile il tiro. Ma si vedono, io lì non paro, ho fatto 3 tuffi dove la corrente deve scendere sempre dallo stesso punto, nonostante sparassi c'erano sempre i pesci. Stanno lì, non so perché, guarda che bella strada. Cosa hai sparato? Una buca. Ma l'hai presa? L'ho colpita. Però non l'ho presa. Sono venuto su, ce la facevo così. È grossa come il tuo cielo. Il testa piatta cucito in mezzo agli occhi. L'ho sbagliato prima. Stavo scappando! Grande. Dove vai? Oh, ma quando ti filmo io arriva sempre del pesce, come te lo spieghi? Bel tiro, Bello, bello il tiro. Minchia, ho fatto un tiro al limite. Le buche? Guarda che tiri di buche. Io ho trovato fare così. Ma che quelli non sono malvagi,